Siracusa guidava senza patente il poliziotto della volante denunciano un giovane. A volte capita di essere sbattati e di uscire di casa senza documenti. Se questo è inconveniente capita per una passeggiata poco male, ma se ci si mette al volante della propria vettura e si guida senza patente si può incorrere in pesanti sanzioni. La gravità dell'infrazione dipende però dalla motivazione. La semplice dimenticanza è infatti punita in maniera meno importante rispetto alla violazione nel caso in cui la patente non sia mai stata conseguita oppure sia stata ritirata, scaduta, sospesa o revocata. Agente delle volante di Siracusa nelle prime ore di questa mattina hanno denunciato un giovane per guida senza patente.